Il legno è un materiale naturale, noi per questo vi descriviamo uno dei prodotti che dalla natura riesce ad oggi a creare intere costruzioni, interi edifici sia per il residenziale che per il pubblico, e vi conduciamo con queste immagini di fiera e dintorni all'interno della 8ª edizione della Kermesse fieristica legno ed edilizia, un percorso dedicato ad un settore verticale che è quello del legno e della sua filiera per la costruzione di intere abitazioni completamente con questo materiale che è ecosostenibile, che rispetta assolutamente quelli che sono i principi di efficienza energetica e che con queste immagini vi svela le aziende che ne hanno fatto il successo e che presentano le innovazioni di settore. Per questo seguite Fiere e dintorni con Legno Edilizia, che con la PMT SpA amplifica per voi il mondo al cubo. Con il presidente PMT SpA Adoro Eboli per questa 8ª edizione del Legno Edilizia, siamo qui presso l'Ente Fiera di Verona. L'importante, come dire, è capire il legno, saperlo usare, e allora il legno può essere di aiuto in tutte le situazioni, altrimenti il legno di per sé stesso non ha queste qualità. Dove arriverà Legno ed Edilizia per le prossime edizioni, essendo una biennale, quindi tra 2 anni ci sarà ancora più implementazione in questo settore? Senz'altro, perché come il settore è in crescita, in controtendenza rispetto agli altri settori, l'edilizia tradizionale che ha avuto una contrazione di più del 30%, nel caso di costruzione in legno abbiamo avuto un incremento del 20%, è ancora poco rispetto alla possibilità del costruire in legno. www.legnoedilizia.com. Presidente della Federlegno Arredo, Roberto Snaidero. Il settore delle costruzioni in legno quest'anno ed anche nel 2012 ha avuto una buona crescita, viene riscoperto il legno nella costruzione, che il legno è un materiale perenne, le dimostrazioni le abbiamo in tanti settori. E chiaramente questa manifestazione, che è una manifestazione biennale, rappresenta il meglio che c'è in questo settore merceologico.